Le canzoni sono essenzialmente su due temi. Il primo è scrivere bene se no il tuo lavoro non vedrà mai la pubblicazione. Vediamo per genitori, cioè ci sono due generazioni, i genitori sono vecchi aristocratici e i figli sono molto giovani, ma si fanno. Mai più sentirete parlare di questi paesaggi sommersi. Quando l'acqua avrà ossidato i nomi sulle porte e il tempo ne avrà cancellato la storia, solo vedrete una chiazza scura sul fondo, come di alghe, dove è meglio scaramanticamente non azzardarsi a nuotare. Mi suonano sull'occhio fa giustizia rientrando sulle taglie e penso al tuo volto nel locale tra i gemiti degli autobus all'incrocio. Trieste cresce alla mia vista ancora più di te e ad oggi non ci sei. Bevo vino e con Cristian chiacchieriamo di belle donne croate e tre bandati di ragazzo. Al quarto venisco dal salito. Probabilmente il tuo pensiero è già passato vicendevolmente mentre la giornata nascita ancora una volta semplicemente la nostra Europa culturale. La sua triste bellezza si abbatte sulle case, sugli ipermercati, sui venditori di braccialetti ai quali rispondiamo con la nostra fortuna. No, grazie, ce la creiamo da noi e la luce del tuo viso illumina la tua primavera. È una fotografia perfetta, rimane intatta la mia malinconia. Fuori dai campanili non è abbastanza grande da dividerci, esasperati e soli tra gli sparti traffico e lo sdrucciolo dei marciapiedi. Torino è un grande varco, imponente. È come un buco nero che ingoia le speranze disattese dei suoi figli. La sua pancia è duplice, colloca gli scarti nell'intestino crasso delle feste, degli aperitivi, assimila gli insuccessi ed evacua gli accorati tentativi, ma non è abbastanza grande da separarci. Malgrado i non detti e i mezzi appuntamenti, Torino, io ti cerco al di qua del universo che si manifesta prima di accadere. E somigliano troppo agli anni d'oro, le trombe della vostra apocalisse controllata. L'angelo sterminatore lavora alle casse della Lidl. Schiere di nuovi prodotti e cornflakes a cascata predicono un semiotico sberleffo. Sarete di fine in codice a parte. Sarà più possibile nessuno, solo qui, ora, noi, a
esempio è interconnesso, che rimpasta la carta e ricicla, misura. È questa la vostra rivoluzione digitale? È questo il vostro canto d'amore? Dio, patria, wifi! E fatevi il piacere, abbassate quelle braccia. L'ho scritto in un momento particolarmente... Scandisco piano il sentiero della mia mossa immagine. Scendo dal capoverso del mio stanco incedere. È un passo lento, deltoide, quello che mi appresto a rendere. Cieco dilettante mi ustiono con fuochi flebili, fisso con lo sguardo accanito del pazzo migrante da lontano, e l'orda mi guarda, mi scruta e rivolta dalla vetrina spaccata, spaziale. Sento giungere un fremito. Basta! Sul muro è scritto grande, a caratteri cubitali, di modo che non ci si dimentichi di noi, delle imposte chiuse sul futuro, di Asper, di Raul, di chi, delle rivolte messicane nel 71, dei nostri aborti di felicità lasciati a marcire per terra, volanti giù dal vetro, e della volontà, e della metamorfosi, e Picasso, e la linea, e il segno, e il tentativo riuscito male, e Duchamp, e lo sberleffo, e il dadaismo del tuo vagare a caso senza meta, e l'avanzare delle prime truppe in Ucraina, sono gli spari, e la guerra in Siria, e tuo padre, e l'avanguardia, e l'ex che mi chiama, e la lacrima di Pierrot Lunaire, e le chat noir, sono i baffi di Amandine sulla Gioconda, e la bocca nera di Andromeda, e la voragine, e il desiderio, il non essere stati mai abbastanza, l'aspirazione, il fallimento, il non avere avuto mai un amore vero, la solitudine, il mistero dell'ascolto, e lo stress di Nicolò, la paranoia, i preservativi usati più di una volta sul davanzale della finestra, sono i rami d'inverno che agguantano il cielo, l'imitazione di vita dei nostri sabato sera, e la mia negatività, le tue parole, le tue canzoni, i tuoi racconti, l'epoca d'interstizione, l'abbraccio, la fessura, il braccio, l'apertura, il grido, l'abbaglio, lo spezzarsi dell'osso del collo, l'ansimo, la lingua che si inerpica, l'orgasmo, e il direi, e il farei, e il vorrei, la luna in fondo al pozzo, e te che indichi il dito, la palla incatenata al piede, e te che indichi il dato, la statistica, l'Europa, i compiti a casa, Dio, la famiglia, l'albero, il presepe, il preside, il papa, il presidente, e noi che eravamo, che siamo e saremo sempre qui per voi, senza cambiare mai, senza crescita, intelletto, senza alcuna progressione, progressivo smarrimento e il nichilismo da indossare comodo in poltrona, seduti alla guida del mondo avanzato che fagocita anche noi. Sei tu, che arrivo in ritardo, ti lascio ad aspettare, le tue calze troppo strette nelle Converse, e la chiusa non arriva, arriva, non arriva, allora posso continuare. Deduco da un passo del Vangelo che è meglio una pozza del mio vomito di un Pollock. E il tuo pensiero che deraglia sul binario, e il giuramento di Ippocrate appeso a un filo elettrico, che stasera non bevo, e se non posso averti smetto di scrivere, di ubriacarmi, di vivere, e sono io che predico, e tu che fissi un punto di vista lontano, e la finestra troppo stretta del cesso per fuggire dopo averci fatto sesso, e sono i tuoi seni come pustole che esplodono sotto le mie mani avide. Perdonami se non faccio giochi di parole, se non competo, se non vinco e perdo, perdonami se non mi faccio furbo, se non sono femminista, ci impegno, se manca sempre qualcosa, anche adesso, se sono figlio e non so mai mettere un punto, scandisco il sentiero della mia sfocata immagine, risalgo il capoverso del mio tempo. Sergio Inglese, brucia!
La macchina cieca nel buio del tornio, segue, arriva un sillo, arranca, gratta via lo sporco, l'azoto si scrosta dalle mattonelle in ceramica. Con il giusto prodotto sulla tua igiene non risparmiare, potresti contrarre una brutta caligine spenta, come automobile nel parcheggio ghiacciato del supermercato. Ora ricorda chi sei e non fare domande, dice il ragazzo bianco latte al nero che ha tutto da imparare, gli mostra un grilletto con il pollice in alto, l'anulare e l'indice uniti. Così ti ricordi che fece la curiosità al gatto. Poi, listen to me, my friend, prosegue il salvatore della patria, mostrando con l'altra mano il grado di personalità che ci vuole per il mondo. Well, dice, sono buone le skills. Qui le domande le faccio io. Cammina, guarda specchiarsi sul palazzo nato vecchio una catena di Fibonacci, rossa, è una luna piena. Andiamo verso il centro, torniamo a casa, a fare finta che vada tutto bene. E alla sera, a digiuno del sogno, guardava lontano dal finestrino in attesa dell'ultimo giorno, poi la paga, poi quello che resta. Si morse le labbra, guardava come un uomo guarda una donna. Falangi più grandi. Guardami bene. Queste sono le mani di un proletario. Ed è per questo che le amo. E queste sono le mani di un borghese. Sono quelli del muro della fabbrica che sorgeva in fondo, ed è ancora più forte quest'opera. Però insomma, in generale penso che questo rappresenti noi tutti, no? Cioè, questi sassi più o meno avvolti in una gabbia, in una rete che può essere anche la rete che ci avvolge in tutto il mondo, che può essere la maschera che indossiamo, il modo in cui ci comportiamo, quanto, no? Qualcosa che limita sicuramente la nostra libertà, il modo di essere. E mi è piaciuta per questo, quest'opera. E credo che le cattività nelle quali siamo immersi, nelle quali cresciamo, siano tantissime, no? Dalla famiglia, che cosa ha vissuto, dalla relazione, all'istruzione, al lavoro, con tutte le cattività che portiamo appresso. La libertà poi non vedere la carne, no? Semplicemente questo passaggio, non vedere la carne. Cioè, pure senza, noto come gli altri sopravvivono anche senza. Noto fra cementi e palazzi, nessuno pensa che ci muoviamo isolati e torni isolati. Ci hanno cresciuto come padri distratti, tanto il secolo scorso. Distrutto da chi prescrive ricette per tenerci malati e arrucciniti. Chissà cosa ti ha detto quell'albero. Ha promesso il volo e la sicurezza che si equivalgano al giusto del lavoro, perché eravamo giovani stranieri, decisi a scrivere il nostro tempo come chissà lui a scrivere, scoppiati nella voce del Darwin. Stiamo scendendo il giro. Io avevo sintonato, porta la mia morte. Siamo già presi. Dimenticare domani, né Milano per testino, domenica con un blocco del traffico. Respiro fotogrammi di altri piedi, foto, grandi, compresi, che bruciasse il nostro angelo, medici compresi, compresse sottostrade, cantine, fogli umani. Parlo del sottosuolo, di me e del cielo per ugualità, del più padre di tutti, che esploro. Thank you.
caro, chissà cosa avranno da adesso. Sono partiti anche i ritardatari tra gli uccelli, gli ultimi esseri capaci di assecondare gli istinti. Non servono a niente, però hanno fatto un giro. Consumandoci delle costruzioni come si deve. Abbiamo gli impulsi che li staccavano dagli altri, come due la loro solitaria. Quando rimandi i respiri al mittente, con nulla scritto nella busta, e posti che ancora devono esistere, questa noia connecting people. People are strange. Questa vita è la più strana che abbia mai vissuto, disse Giro, quel pazzo ventennio. E noi sudare diplomi e arrampicare il gru sul vuoto. Dove stanno i fogli, i pixel, qui, la nozione, le sigle, giovani studi aperti, i modi di uscire dalla tradizione con la voglia di insegna, tanto, con gli occhi il tempo di evoluzione, hai l'idea della vita di famiglia. Se il sole cala per cui siamo il cielo, leggiamo su di noi, grazie. Non dico mai sì, bravo a qualcuno per gentilezza. Gli urbani di così umana allegrezza. Io tram senza filo, deraglio, alla ricerca costante, perenne, di un capolinea che sia quello, che mi accolga come una cosa che ha compiuto il suo senso, depositata al termine corsa tra gli oggetti dimenticati o da quelli da far ricordare. E senza fine ho scoperto che è questo mio andare alla cieca, e mi accontento di trovare il profumo di un gelsomino al confine di un prato, il volo di un corvo confuso, il tuo volto che appare soltanto di rado e ha la forma di un sasso, di un fumo leggero di tabacco, del caffè alla mattina, di una finestra azzurrina lasciata aperta da te. Io lo so, proprio lì, dove poso i miei passi, sul binario di ogni mio giorno. Mozza il marinaio scalzo sul tappeto di cenere e tabacco, e questa stanza è un capitolo di Bibbia incancrenito sotto un tacco. Angelica, pistola e stretto cappio al collo, si dondola sulle ginocchia, mi diagnostica la fame del ribelle invita alla rivolta. Sigaretta numero 353. Angelica, sorella di vendetta non repressa, si scosta, va alla porta e freme di minaccia, pronostica fibrosi polmonari e una psicosi. Se solo il pianto non facesse suono alcuno e il fulmine cadesse in questo mio digiuno. Fumo di distanza e di paura quanto basta in me, che sono un angelo mozzato fresco in mezzo decaduto, sontenuto in piedi dalla vecchia farsa, dalla malavita, dalla lata biga che mi porta a rimirarle statua. L'estetica, e tu bloccata immobile accanto al lavello con il sapore di oppiacei sopra il giugulo, che niente fai se non fissare il nulla, il vuoto, lasciando a me il reale, a me l'ignoto, tu a spiccare il salto, terminare del discorso. Ah, di gemiti nascosti tra i cuscini. Nessuno, nessuno, nessuno. Belva alla finestra. Isterica sigaretta che consumi in taciturno a rimembrare i tuoi rancori e gesta clericali interscambiabili.
Se c'è un segreto, tacilo. Se c'è un mistero, negalo. Ricorda ancora la parola sacra, la parola. Vero vecchio e barda, ma nel impazzito lo dico e lo rinnego. Anch'io porria vado mirando e tremo in tale pozza e fango di disastri premistati e deboli sciagure, ma pure di terribili sgomenti e storie. Se negli occhi, nelle dita, nei capelli, trovo un filo d'oro di pulviscolo di luce e batteria di gocce, mentre riporti il ritmo dimenando il tempo e bevi dal mio lago il succo di un rapporto fedifrago, malato. Sciorinami i tuoi versi, Dolly, e dimmi come muovere i miei fianchi. Inarcami la schiena tutta sotto i seni e fatti agreste, fatti bestie, e sinni infetta. Belva alla finestra, isterica mano lesta che si insinua, che mi insidia nella fitta ressa del locale, della stazione centrale. È musica, signori, musica di vecchi suonatori, Jones e tu, magese mia, in attesa che io seme sia. Io pianta tesa, come corda, come crina, come nuca ossuta china. Io seme sia, io pianta tesa, come corda, come crina, come nuca ossuta china. Se fossi docile nel vento, è come Dio comanda, come vuole che si pieghi questa donna. È serviziosa, servizievole, servissima. La cena del mio sesso caldo secco, all'impiegato, all'operaio, al sadico, homo barbutus, homo sudatus e soprattutto all'homo erectus. Sarebbe sì dolce vittoria per i miei progenitori arcaici, che già la dote giace ripiegata ad iniziali nel comò e la colonnina coi sali da bagno in festa all'angolo del talamo, coi quadri degli santi immacolati e gli centrini bianchi sugli comodini. Se me ne stessi zitta, forse, se muta, tacita parola proferissi ed io lasciassi il tram che fosse sera, la strada, il pescivendolo di Porta Pila, a dirti quelle due parole in croce, a rotolarsi, a barbicarsi nude, a crogiolarsi sulla lavatrice, sulla piega elettrica del materasso a molle, sulla sconfinata mia testiera. Accarezzami, deturpami, limonami, tu adorami, arrovellimi, riprendimi, ribellami, inginocchiami, proteggimi. Ricordi la sera all'Hotel Politecnico? Ricordi la sera all'Hotel Politecnico? Era pomeriggio e solazzavano i tranvieri in sciopero sbronzi sulle rotaie del 16 al tramonto, morti. Ti raccontavo fanfole di Maraini, o Verdina. Tu t'appellavi al sacrosanto vezzo, al cristonato fumo di minore, come se rampavi sulle rampe da cavalla e come avevi gambe da puledra. Adios! Addio! Addio! Io non ricordo più niente. Del segno che lasciasti non v'è rimasta traccia. Il cuore dei freni sfreganti, non mi frega di questo avanzare. A me importa il tempo del pistone, 2500 giri al minuto e viti senza fine, retro, avanti, march, via col gas. Il futuro non è mai stato così demodè, se ci pensi, memoria al contrario. Il passato si è fatto visione e Cassandra finalmente azzeccava le cose da dire ad un Giano bifronte il cui mezzo è la fine e il cui intero è perfetta illusione. Pendesi le tue calze velate, pelli d'alpaca e tenerissimi suricata. Se arrivasse poi un giorno un cliente a comprare le mie controfferte, le mie ciarle di velte senza vere radici, gliele regalerei, direi, prendile pure. Fatti un sandwich di trecce e mutande, ma ti prego, poi non riportarmi. Al Best Quality Hotel, Verdina, tu mi aprivi le gambe felina e volavano schiaffi, voleranno domani nelle nostre violenze, trovavamo le mani ed ho scelto di venderti, di rinnegarti, per non centellinare l'istante, per non perderti un giorno nel crampo da vecchio. Lascia solo la foto all'Hotel Politecnico, in cui non apparivi. E non c'ero, riempivi. Adios, addio, addio. Io non ricordo più niente.
del segno che lasciasti non v'è rimasta traccia. Annuncio svendita totale per totale fallimento. Ho dovuto rinchiuderti dentro una scatola per non farti trovare all'esattore di palle dell'ufficio dei presentimenti molesti. I totalitarismi e i totali riuniti tremano sulle mie furibonde cosce da viking. Abbaio! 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 E non mi abbaiano più i falsi pari, le torce degli sbirri, le sberle di mamma e papà. Sono grande ormai, non mi prendono più. Abbasso le serrande, spalanco le gambe, ti offro il mio ventre, negozio vacante. Scopami tu, mondo ladro e bastardo. Ti amo. Omosessualmente parlando, io ti adoro. Non chiedermi il senso, il profondo. Adios, addio, addio. Parte di me in modalità aerea, impalpabile, ultracorporea e visibile agli altri. La voce è un organo esterno fluttuante. La voce è il ponte tra due esseri umani, tra un essere umano e una comunità, tra un essere umano e l'infinitesimo spazio tra i crateri di Marte, il luogo che occupo è il finto. E la copia medesima di un luogo distante da me al rovescio dal punto in cui mi trovo. Sotto di me percepisco l'altra me, siamo suola a suola, ci sfreghiamo per accalorarci, per rendere fuocabile la nostra superficie. Sono distesa, con le ali nel cassetto della mia schiena. Dove sei mentre leggo questo verso? Dove sei? Mentre muoiono bambini innocenti in guerre di narcotrafficanti. Dove sei? Mentre 2000 donne hanno la prima doglia. Tu sei ovunque sia possibile. Cerco di rammendarti, di trovare una toppa, una stella, un imbuto che possa compensare il tuo strappo. Il pavimento è bagnato, con la sangue dal balcone. Questo sogno mi vede alle 3 di notte, dormire sul fianco destro. E tu? Sei in cucina a bere il bicarbonato per rendere bianche le pareti del tuo intestino. I nostri corpi mancano di plastica. Il 40% non viene riciclata. Sei cucito. L'unica disciplina non abusata è la rincorsa. Sfrecciamo nei corridoi, totalmente urlando, stringendole la mano sinistra a una piccola bandierina rossa da cocco. Raccontami una storia gialla che abbia sole eterno, in cui non ci sia mai la notte. Raccontami una storia gialla che non abbia due innamorati, in cui non esistono strade a senso unico. Raccontami una storia a galla. Catene cementificate per il gusto di una borghesia mai esistente. Il tuo si sta gonfiando. Probabilmente il rattoppo non terrà e l'altro il tuo te verrà espulso e catapultato davanti a me. Ma indosso uno scudo prodotto per il 90% con farine di grani antiche prodotte da coltivazioni biodinamiche su territori comuni. È un mio istante del 4 aprile 1928, ore 10 più 2 minuti, collezione balla. Gli istanti sono tutti uguali, un istante è copiativo di un altro istante. Quello che vi accade all'interno è identico, un'azione specifica. Quando tu pronunci la parola istante, l'unica bocca che vorrei essere nella mia vita è sul tuo volto. Vorrei potermi poggiare, prendendo le sembianze del poppo, volare per cortissimi chilometri. Vorrei potermi disintegrare, cadendo da un'altalena al 50° piano di un grattacielo nell'India del Sud.
a 200 km sud-est da Ahmedabad, il 31 ottobre 2018 hanno inaugurato la statua più alta del mondo, raffigurante Sardar Patel, è alta 182 metri. Guardiamo l'aria che si spessisce, diventa solida, tattile agli occhi, sentiamo il freddo che si innesca sul viso. Guidiamo con la mente uno stormo di beccaccini per 11.000 km senza mai fermarci. Siamo dei salmoni con le ali, ostinati in sovrappeso a risalire i fallimenti del passato. Fiume. Ci spostiamo rapidamente da un luogo a un altro luogo, con certe visioni, e prendo appunti per sopravvivere 5 giorni dentro un ascensore bloccato attraverso la dimenticanza. C'è un essere che sta russando, ma è la ripetizione pedissequa di altri esseri che in questo preciso istante stanno russando. Vorrei parlarti mentre russi delle tradizioni culinarie della nostra regione, delle barche arenate da anni lungo fiume, del vento di maestrale. So pronunciarlo, ma non so riconoscerlo. L'acqua si addensa, tu continui a russare. Salto Angel, 979 metri, Parco Nazionale di Canaima in Venezuela, la cascata più alta del mondo. Noi siamo questo precipitare acqua in verticale, un flusso continuo di informazioni. Un alfabeto liquido, una ricerca della pagina in cui c'è scritta la parola chiemida. Se vorremmo distinguere la luna un po' più là, pianeta, scopri per la prima volta la mia esistenza e concludila con un nome epico, mitologicamente d'impatto e aggraziato nella scrittura. Pianta, recupera l'ossigeno disperso nei nostri territori urbani. Divoratori di CO2, ci spennelliamo le gote con gli idrocarburi di macchine inquinanti. Abbiamo bollette scadute per motivare l'urgenza della velocità con cui andiamo incontro alla morte. Spostiamoci tutti nello stesso punto. Dirigiamo la Terra, incliniamola per guardare la galassia crollare sulle nostre teste. Urliamo un unico e sproporzionato grido corale. Tremano le cime dei baobab, i fiori di loto vibrano e gli scoiattoli corrono velocemente sui rami delle querce rosse del Central Park di New York. Progettiamo un'arca e salpiamo tutti insieme per approdare verso il rinnovamento della specie. Ascoltiamoci, muniamo i nostri profili di orecchie giganti per captare i segnali degli altri inquilini galattici. Sproporzioniamo i nostri corpi, rendiamo organo, arteria, vena, capillare, muscolo coltivabile in campi di deconcentramento. Stacchiamo i cordoni ombelicali per salvare altre vite già arrivate. Aboliamo i concorsi a premi e le raccolte pubbliche. Riscopriamoci semplici e distruttibili, biocompostabili e allergici al nickel per via delle migrazioni mediterranee. Siamo deparolati, denutriti dell'esco legato alla sopravvivenza di un organismo unicellulare. Accendiamo la luce del giorno. Ridiamo dello squalo di Via Alessandria. All'inizio doveva essere un'opera d'arte, poi scompare tutto. Restano occhi liquidi, elettrici sotto le macerie del Gran Parco Torino, fluire nei fusti di piante infestanti. I nostri occhi, se abituassero all'oscurità, conserverebbero milioni di conservazioni, antigas e merendine, filo di fusione sul tuo corpo. Poi le gambe, linguine, le braccia, il volto,
Occhi, cascate di occhi si infrangono sul cemento. Splash! È già iniziata la notte dalle 21. I predoni dalla pelle rubano parola. Chiedilo a B, quando ha detto che presto avrei perso la pelle. Non ha dato così importanza, è solo pelle. Uno strato incolore, inodore, una superficie che copre altre superfici. Solo pelle, solo pelle. Ad ogni passo la pelle scompare. Inaliamo polvere di falene per vendere la notte. Il sudore gocciola sul cemento. Epidermide, grido lacero. Non sono fantasmi. Sono fate mangia squalo a cavallo di lupi meccanici. Poi il fumo si condensa tra le narici. Cosmogonie si condensano al nostro fianco. Cavalieri infilzano una certa idea di onore. Trascorriamo le ore senza alzare la testa, scuoiati come uomini. Siamo nello stesso punto della notte. Non si torna indietro dalla città, dal catrame alle piume, in attesa di colti dalla volta pensierosa. Si dà vita a ideali così puri da perdere ogni illusione. Divorare i morti non è una risposta sufficiente. Elettrizzare facili destini non è una risposta sufficiente. CDRL. Cuore. 3 giorni per nuotare al largo. Mezzo per vivere per sempre. Assieme. CTRL alt marsh. CTRL alt. Eccola. L'ambiziosa pulsazione del giorno. Uno scricchiolio sospetto dell'orizzonte. E torniamo alle petrolchimiche parole con cui sopravvivere. Ricambiamo con pelle e ossa. Come loro e niente, l'identità e il definirsi è stato un po' diciamo una ricerca costante, perché mi sono sempre trovata nella situazione di dover mettere in discussione la mia identità. Ti senti più marocchina, ti senti più italiana, vuoi più bene la mamma o al papà, ma da dove vieni, come ti chiami, ma cosa significa il tuo nome, ma che origine ha, ma come ti senti, eccetera eccetera. Quindi è stato un esercizio costante, per me a un certo punto l'identità è diventata un'etichetta dal quale sfuggire. Cerco un po' di spiegare, cioè sfuggire dalla famiglia, sfuggire dalla società, sia qua che in Marocco. E quindi a questo punto mi chiedo se sto semplicemente cercando una non identità o se la mia identità non sia soltanto il mio percorso di vita. Sono, io sfuggo per mantenermi fluida, per mantenermi libera di essere, certamente, per non essere riconoscibile. Non come una lista della spesa, non come una ricetta, non come il prodotto di chi vorreste che io fossi, o meglio, la circostanza vuole che io sia. Io sono Sal, mi hanno chiamato nelle maniere più assurde possibili: Whiskey, Winston, Whirlpool, Windows, Whitney, Wifi, potete chiamarmi Wii. Mi hanno chiesto di che origine è il mio nome e io ho risposto: secondo voi? E il gioco inizia.
Ho raccolto come potenziali origini di nascita Colombia, Brasile, Repubblica Dominicana, Panama, Egitto, Tunisia, Sicilia, Marocco, Algeria, Cuba. Sicuramente sotto il Po vi basta sapere che mi chiamo Wissal e che potete chiamarmi Witty. Di che origine sono? Non sono somma degli addendi, vengo da non luoghi, di non persone, dove uno più uno non fa mai due, perché uno non è mai uno, ma una tavolozza di colore e possibilità. Scegli i ritratti, le singole tonalità, guardi il mondo da molteplici angolazioni, cercando fessure, crepe, lucide alienazioni. Se ciò che non uccide ci fortifica, resilienza e dolore, ma la vita è magnifica. Chi non nasce con radici, disse una cara amica, ha in dono le ali ed è il viaggio il suo destino. Chi non nasce con radici, disse sempre quella cara amica, scava nella mente per cercarle da più vicino. Vengo da mondi paralleli, doppia assenza, identità confuse, liquide, meticce. Vengo da mondi che si intersecano, che si mescolano, la logica è casuale, decostruzione, rinascita, nell'essere o non essere, scontro, per essere e non essere. Uno, nessuno e centomila, se il suo unico problema è la curva del naso. Fortunato è chi non si pone mai il problema, adagiandosi su se stesso e su ciò che lo ha persuaso. È il tentativo sfinito di spiegarvi il mio infinito, nel sottomettere il mio istinto ogni sforzo è fallito e non ne ho nessun rimpianto. Mi godo ogni momento seguendo la libertà nelle forme che sperimento e attento. Se ciò che non uccide ci fortifica, resilienza e dolore, ma la vita è magnifica. Nella vita sono anche un attivista e di solito mi occupo di identità dal punto di vista altro e quindi figli meticci, come si rapportano alla società. In realtà però una lotta che ho sempre vissuto e che tutti vivono con un'intensità e con un, diciamo, in forma diversa e anche ovviamente il grave senso di colpa che mi ha accompagnato per tanti anni verso i miei genitori per non essere una vera marocchina, una figlia, diciamo, come avrebbero sognato, e quindi oscillando nella terra di nessuno tra l'essere più una vera italiana o l'essere una vera marocchina. Appunto, la mia identità ha deciso di fuggire da ogni ricatto, non sono nemmeno una via di mezzo, sono semplicemente il meticciaggio di tutte le esperienze che vivo, partendo dalla mia circostanza e dalle variabili interpretazioni. Se non fossi mai stata io, ma solo figlia di Dio, solo figlia di Dio intenta a dar fede a un destino prescritto, è tutto routine e non ci si può fermare. Non ci si può soffermare a pensare se io non fossi quella ma questa io. Quale io potrei essere vivendo la terra che mi ha visto nascere se nulla fosse andato storto? Infinite circostanze variabili mi avrebbero modellata per somigliare un po' più ad ambienti meno ardi, meno fragili, meno esotici, meno fraintesi, meno chiari agli occhi di chi non li ama. E quale io potrei essere se fossi rimasta solo io? Quella io che per natura e per cultura mi avrebbero un po' tutti preferito vedere crescere. Ho come un senso di vuoto, spaesamento che si colma con le variabili e le circostanze che alle volte mi dominano, alle volte domino io, per continuare a modellare un'idea di identità fluida e plasmabile. Quasi un gioco pericoloso. Chi lo dice che non mi perderò totalmente? Ma io mi sono già persa e mi sono ritrovata, sono più fertile, più forte, più libera, più determinata, affamata di vestire occhi sempre diversi. Io sono sempre io, senza essere mai la stessa, così davvero un io che sia veramente mio nei limiti della scoperta. Cari, io ho fatto di tutto e ho provato senso di colpa. Ho sofferto nella constatazione che quella io era un desiderio che non avrei potuto regalarvi.
io più mi conosco e meno vi capisco, ma questa vostra idea che avete di me, quando avete deciso affinché fossi quella e non questa io che clandestinamente mi cura di tenervi segreta. Io sono sempre tra voi, ma non esisto. Mento sotto false spoglie che vi ingannano per preservare quell'affetto di cui abbiamo bisogno, quell'affetto che ci lega. Voi dell'idea che avete di me, io della riconoscenza per voi alla vita. Voi mi abbracciate, mi baciate, mi augurate il meglio che una figlia di Dio possa meritare. Mi sostenete da lontano pensando che la volontà di Dio mi abbia allontanata a voi e nonché io dalla vergogna che mi scorre nel sangue abbia architettato un futuro diverso. Se solo sapeste che avete di fronte quando nel riabbracciarvi e nel rivedervi quel calore che ho addosso è spinto solo da un senso di colpa, se solo mi lasciaste intuire da un minimo vostro gesto che aprirvi il mio cuore non mi sarebbe fatale, che smascherare le ipocrisie vi lascerebbe il tempo per rivalutare ciò che vi appare non è quasi mai la verità ma non recito. Seguo attentamente le necessità che mi imponete. Troppi sacrifici avete affrontato per vederli cadere nel nulla ed io solo dei vostri sorrisi mi accontento. Anche se non sono rivolti a me, non appena torno alla mia solitudine, apro gli occhi tra stupore e spavento davanti a ciò che è successo. Ripercorro con affanno e turbamento lo stato in cui ero immersa in quella veste e quello in cui mi ritrovo riflettendo tra me e me. Non riconosco mai me stessa, ma agisco meticolosamente per prepararmi a quel giorno che rimando di anno in anno. Sulle carte delle caramelle. Quella vera, narra di vicende reali, bisogna preservarla dalle sofisticazioni, dai rimaneggiamenti, dalle revisioni, da chi pensa che la storia si possa modificare a piacimento, si possa cambiare cavalcando un sentimento. Che bei tempi, quando c'era lui, incipit perfetto per i racconti più bui. Ha fatto anche cose buone, è una scusa da far a butti. La storia non si fa, ma ne facciamo parte tutti. Per questo dobbiamo proteggerla dalle menzogne, dalle fandonie inventate da alcune carogne che per giustificare le proprie malefatte alterano le memorie con cronache che ne sanno. Bisogna preservare la storia da imposture e frodi. Dobbiamo diventarne difensori e custodi ed è anche per questo che esistono i monumenti, per ammonire e ricordare a ben meglio. Quella che sto per raccontarvi stavolta non è notizia col classico c'era una volta. Piuttosto riprende la tipica lagna del qui una volta era tutta campana. Erano anche da coloro che venivano qui per trovare lavoro. La città inizia a crescere oggi, non so se nei bar, qualche manifattura, si iniziarono a riempire canali e galerie per lasciare spazio di nuovo partito. La città era un cantiere in continua espansione, si allungava fuori il muro in ogni direzione ed anche mantenendo lo stato di capitale, fino a uno sviluppo urbano e industriale. Nacquero parchi, stabilimenti, nuovi canali e le galerie. La
Articolo 1. Ripetete insieme a me. L'Italia è una repubblica democratica. L'Italia è una repubblica. Non siete convinti, non siete convinti. Provate a ripeterlo di nuovo. L'Italia è una repubblica democratica. L'Italia sarebbe una repubblica democratica. Deve essere una repubblica. Vabbè, facciamo finta di credere. L'Italia è una repubblica democratica fondata sul lavoro. Riprovate. Ripetete insieme a me. Non me la sento. Vabbè, allora ripetete soltanto fondata sul lavoro. No. Nemmeno, no. Vabbè, allora bene, va, cioè, finita la performance. Cioè, io cercavo di convincervi sulla veridicità di questo Vangelo, su quanto debba essere applicato, e se i primi a non crederci siamo noi, siamo un po' messi. La sovranità appartiene al popolo. Che la esercita nelle forme e nei limiti della Costituzione. Che la esercita nelle forme e nei limiti della Costituzione. Devo andare avanti, vero? Vabbè. Il lavoro. Il lavoro è progresso, è pane, è anche sfruttamento, ahimè. In Italia di lavoro sfruttato ne abbiamo esempi anche quotidiani. L'Ilva di Taranto, gli operai dell'Ilva di Taranto, gli operai dell'Eternit, di Casale Monferrato, gli operai qua vicino della Thyssen Group 12 anni fa, e quindi a tutti i morti sul lavoro. Solo un gruppo di puttane a presidiare i marciapiedi della Pellerina fra le ansie della Dora. Un vecchio ponte Bailey scavalca quello che è rimasto fra i prati e la follia. Qui si muore mille volte ancora si nasce per dare le spalle al centro cittadino e percorrere l'asfalto caldo di Corso Regina Margherita. Qui si muore di incosciente ipocrisia nel silenzio infetto degli scarichi automobilistici, nel passaggio assente di un gruppo di ciclisti, nelle insegne dismesse di un'acciaieria tedesca. Allora, io sono un po' più, mi pare di capire che sia un po' più grande di voi. Questo è un territorio, forse è stato già detto, non ho seguito tutto il percorso, ma è un territorio che ha visto popoli migrare, spostarsi, arrivare in cerca di lavoro. E anche io sono nato qua grazie a persone che si sono spostate dal sud Italia negli anni 70 in cerca di lavoro. E fin da bambino imparai subito alcune cose. Arance, mandarini e mandaranci. Imparai subito fin da bambino a distinguere fra arance, mandarini e mandaranci. Mi spiegava infatti il signor Sganzetta, vicino di casa, torinese di quarta generazione, che le arance simboleggiavano la cultura piemontese, grande, grossa e succosa. I mandarini invece erano sinonimo di meridionalità, di chi arrivava dal sud, piccolo, rachitico e per certi versi aspro. Il mandarancio quindi non poteva essere altro che l'incrocio di là venire di queste due culture. Crebbi così col complesso del mandarancio, divenni uomo e mi sposai, o forse prima mi sposai e poi divenni uomo, o forse ancora lo devo diventare convivendo tuttora con mia moglie. Perdonatemi però, ho dimenticato o non voglio ricordare la genesi di questi eventi. Resta il fatto che vorrei spiegare a chi mi volge delle parole solo il dorso, che sanguigno si pronuncia indugiando sulla gn, e tranviere lo si scrive con la n o con la m,
e indifferente. Reciterei poi con gli occhi chiusi e a muso duro la poesia sui limoni a quei poeti observatali, senza scorza e senza aura. Poi, dicevo prima che sono un trambiere, io sono un po', mi reputo un po' trambiere prestato alla poesia, a quello che dovrebbe essere poesia. E scrissi questo qualche tempo fa. Ti scrivo con i colori che per primi ho sotto mano, giallo, verde, rosso, nero e blu, con tratto fine o tratto spesso rompo il verso, ed il seguente rimane sempre sull'indeciso. Non trovo differenze tra penna, matita e computer, forse perché sono trambiere prestato alla poesia, così come una chiave da 14 tenta di stringere un bullone da 11. O forse ancora perché sono imperfetto, come la voce che arriva tra le cuffie dell'iPod ed annuncia sulla metro la prossima fermata. O ancora perché sono imperfetto nei tempi e nei modi, imperfetto come quel ristorante a cui manca nel nome uno dei fondatori di Roma. Imperfetta è anche la voglia di scriverti tra le mie certezze o carezze, perché nemmeno questo sole è capace di scaldare senza prima aver scoperto ai piedi del mio armadio un'inesorabile striscia di polvere. Grazie. Perché non vedono il futuro. E quindi il loro tempo è passato remoto, non è passato prossimo, è passato remoto. Anche quello di un secondo. Ora arrivò per rivolto. Ora arrivò per rivolto. E quindi, tempo. I tempi dei miei genitori sono tutti al passato remoto. Giocai, comprai, lavai e persino andai. Non si fidano di guardare fuori dalla finestra. Al massimo pizzicano il naso fra le imposte. Solo con la vita di un secondo si sbilanciano al passato prossimo. È nato, non nasce, perché il presente è più facile immaginarlo già passato che al futuro in trasparenza. Eppure ho appreso la voglia di fermarmi ad ogni passo per vedere, ritrarre le impronte dal terreno. Eppure cambia il profilo di ogni giorno, fra gli occhi o sotto il mento fissano l'età, restando nella sicurezza di avermi rivolto lo sguardo solo una volta al di là del ristampo che si attarda ad arrivare. Uomini e le donne che transitano di là dai vetri nella mia mansarda. Dopo poco, l'ordinare della spesa e il calare delle luci attorno a quello che rimane di un asilo per i figli degli operai. È un'auto che cerca parcheggio nell'eterno girare a pochi passi da mente sconosciute. E ancora, fermarmi un'altra volta in equilibrio, silenzioso, calmo, freddo, e attendere che sia tutto ciò l'unico desiderio da realizzare, oltre te. Italiani, si sta come gli assessori dell'Aracci in Campidoglio. Ora poi alla fine una paglio fermi per la voglia di una qualunque gioia che graffia sull'impronta rossa della panna. E concludo con questa, e poi vi lascio andare in pace. Ho immaginato come potevano essere se ci fossero stati social network negli anni 80. E quindi essere insultati eravamo noi siciliani anziché poesia richiedenti a Sicilia. Sono siciliano che abita Torino, sono anche io un milano. Insultatemi perché i miei nonni vi hanno attaccato l'anemia mediterranea e non vi dico come. Insultate i miei cugini, vi hanno rubato il lavoro e non vi dico perché. Insultate, se avete le palle, inseguite i miei amici che vi taglieggiano, vi chiedono il pizzo e vi borseggiano a porta pura. Insultate i miei genitori perché vi hanno preso la casa, vi hanno fatto il basilico nel bidet e buttato nel cesso la vostra polenta. Grazie.
chiedendovi un piccolo favore. Alcuni di voi che mi conoscono già lo sanno, quindi, però per chi non mi conoscesse, quando io dico questo verso, vi invito a chiuderlo con una parola. Quindi quando io dico stanco, arranco, esausto, io canto, sull'esausto voi urlate un grandissimo canto. Stanco, arranco, esausto, io canto. Molto simile. Stanco, arranco, esausto, io canto. Stanco, arranco, esausto, io canto. Stanco, arranco, esausto, io canto. Un paese del tricolore, della Repubblica, la Repubblica parlamentare, fondati sull'assenza di lavoro. Un paese dove soggiorno e tariffe ridotte solo per militari, corrotti, calciatori, carabinieri. E sebbene stanchi, non mi faccio problemi a questo stanco. Condurrò lungo il tunnel degli orrori, lungo le stazioni e la frontiera, horror 20 miglia, la stazione infestata del treno. Poi magari insieme ci rotoliamo, come poster sperti dell'IKEA in un bagno di lacrime, manganelli, cibo. Ci rotoliamo pieni di sogni bianco borghese dentro vasche di zucchero filato, vi mostrerò quanto bello il bel paese ad alte spese e piccole imprese. Melone appena raccolto dalle braccia di italiani, di braccianti in meridione d'arranco, nella buona scuola arranco, nella buona condotta arranco, nella buona cucina arranco, arranco per la stessa giorno di quel di Bologna dove tassa picchi pezzi e consumi divorano, il mio tempo come un verme solitario e un intestino pallido, palli di domani e palli di pavimenti, stanze precarie dentro esistenze solitarie, condominio escluso, esistenze spese dentro logiche condivise nell'epoca d'oro della disoccupazione, e pavimenti che fanno orrore, pavimenti in marmo bianco e nero come fenda di olive scure. E stanco, non penso alla salute. Come di petrolio delle fragili promesse d'amore unte, come oggi insieme di girasole, di quello che fa male, di quello che utilizzano nelle nuove pittorie di bandiere olandesi che vanno pure mutatine che fanno schifo d'orrore. Come gli ultimi bisunti sussurri da un capitalismo contundente, io ricombino un part-time sopra uno scooter che porta pizze congelate. Stanco, arrabbiato, esausto, io canto ed evapo. La tristezza di aperitivi davanti alla partita alla finale dei mondiali. Stappala per ore Tommaso, tifiamo per gli azzurri, arrangiamo senza preoccupazioni che l'arbitro fa mischiati rigori o forse fischiano soltanto gli allarmi in fiamme. Stanco, arrabbiato, esausto, canto di un pubblico che circoli per il mondo, spacci poesia per la tua strada del cosmo, che ne codifica la differenza tra un sonetto e le sirene di un porto, e che mentre il cielo va fondo e il terreno sprofonda nel vuoto, un compagno mi porga la mano, che non mi faccia più sentire solo quando è solo, e fa suono, ripeto, incantato, per l'ultima goccia di fiato che stanco, arranco, esausto, poi canto, stanco, arranco, esausto, canto. Giovani e di rifiuti di scrittura, in quanto si porta 50 volte, quanta la rotta e rituale di digitali pronte macellarie nell'ampio dell'antropocene mentre aspetto un preghiero per il regionale, chiave in certezza, chiude, dentro la fine di sangue aperto della pubblica piega e cosa che in partenza etica, sempre lo sguardo di strappo per le scivole, sul fondo, ma se ancora realizzato la fattura tra le visioni di campo di prospetti senza più reale, mi padre, visto questa terra ritirarsi, nonno, qui mossi i primi passi, io ho ceduto tutto quanto, per ora passare, quando la televisione dava un po' di flesso, non ti prendi interesse, ed ora che il frangente del vero diviene veramente perseguibile, servo gli occhi a te. Prendo Godzilla e scatologici, presso sale tasca. Le troni bisognosi ci avviciniamo mentre giovani molecole per il pianeta si strappano, si allacciano, si contaminano, si stringono, si travolgono, si feriscono, si muovono, si amano, si allontanano. Un continente e quando li si attingono. Valentina dorme accanto a me, abbiamo adotti nessuno, non adotti nessuno di penitenziari per arrestare così il pianeta di venire al sole, mamma, padre, serve. Per allacinare il sedale, vibrare, il zappi, il tardo modello, ma vieni se io ando a vantare. Muove isole, uffici, palazzine, basiliche, realtà, boschi, batteri, deserti, oceani, scuole, caserme, moschee, quaderni, alle fonti finali di una lana di furto, all'ultimo che di un terreno che si chiude a sconosciuto nel cuore della notte, non
altri sulla nostra pelle grassa, popolo bombardamenti, trasferimenti condominiali, urle di dolore attraversando Eden abbandonati, lungo i quali io e te, insieme, abbandonati, erotici, marginali, forse unico, tutti i materassi del mondo che cade a pezzi, o forse per l'ultima volta.